Yeah. So seductive. Ciao a tutti, ben ritrovati in questo nuovo tutorial di Motion Drop. In questo tutorial andremo a vedere come realizzare questo. Ok, per prima cosa apriamo Cinema 4D. Come seconda cosa andiamo sempre sul Content Browser e apriamo Motion Drop. Una volta aperto ricordiamoci di attivare i 6 drop. Per chi non avesse visto le impostazioni di Motion Drop, conviene andare indietro al primo tutorial di questo plugin. Ok, dopo lasciamo tutto così e inseriamo una traccia audio facendo MoGraph, effettuatori, suono. Andiamo su io ho trascinato sul desktop, ho preso questa perché è una royalty free, quindi non devo pagare niente. Andiamo su effettuatore e file suono, importiamo la nostra traccia. Creiamo, ok. Se ora facciamo partire, in teoria dovrebbe sentirsi l'audio. Esatto. Dopo, per avere questo effetto, bisognerà creare un cloner e metterci dentro tutti il motion drop. MoGraph, clona, e tiriamoci dentro motion drop in modo non lineare ma radiale. Portiamoci in una vista proprio davanti. E se ora noi facciamo partire vedremo che avrà una forma più o meno simmetrica. Ok. Adesso arriva la parte più impegnativa. Raggruppiamo i due, il suono e l'oggetto clona e chiamiamolo motion drop più sound effector. Ora arriva davvero la parte difficile, andiamo su tag, Cinema 4D tag, Express. Non vi spaventate, non è niente di difficilissimo, impossibile. Apriamo questo e mettiamo dentro il nostro suono e sotto il clone mettiamo dentro motion drop. Ok, aspetta un attimo. Ora suono e motion drop allarghiamoli un po' perché ci dovranno essere un po' di cose da collegare. Ok, suono facciamo output oggetto. Dopo effettuatore campione dobbiamo trovare nuovo nodo. Aspettate un attimo che devo ritrovarlo. Effettuatore, connessioni, vista, zoom, dynamics forse? No. Effettuatore campione, ok. Non preoccupatevi se è giallo, è normale. Colleghiamo l'oggetto all'effettuatore e la matrice globale la lasciamo vuota. Ora andiamo di qua e aggiungiamo forza come uscita. Un po'. E in motion drop in input facciamo ehm,
drops, drop 1 e li dobbiamo fare tutti. Drop 2, drop 3, drop 4, drop 5 e drop 6. Volendo ovviamente si può anche fare con solo 2, 3, 4 drop, non è obbligatorio usarli tutti e 6. Ora andiamo, tasto destro, nuovo nodo e dobbiamo trovare mappatore gamma. Lo scriviamo magari qui, gestione, mappatore gamma. Vediamo. Non c'è niente, allora cerchiamo qua. Mappatore gamma si trova sotto aspettate un attimo che devo ricordarmi. Mappatore gamma sotto nuovo nodo espresso calcola mappatore gamma. Ok, ora facendo command e col drag and drop si deve duplicare fino a farlo arrivare a 6 volte. Ancora, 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 e vediamo. Mappatore e disponiamoli così uno sopra l'altro, appunto. Due, 4, 6. Ora colleghiamo forza a input in ognuno. Forza input, forza input, forza input fino alla fine. Dopo andiamo in output e colleghiamo ogni output a un drop. Output input, drop 2, drop 3, drop 4, drop 5 e drop 6. In teoria adesso il gioco è fatto. Chiudiamo, diamo al primo keyframe e facciamo partire. Ok, dopodiché vediamo, mettiamo una, centriamolo un po' qua magari, mettiamo una camera con target e ci muoviamo nella vista della camera. Ok, andiamo nella vista dall'alto e portiamo tutto a 0, queste coordinate 0, 0, 0 e tiriamo indietro o magari in avanti, dobbiamo vedere come esce la nostra camera. Se ora noi entriamo in questa vista qua e entriamo in camera, vedremo questo, magari scusate, tiriamo un po' indietro ancora la nostra camera, così entriamo nella nostra vista e facciamo partire. Ora bisognerebbe provare magari a portarla dall'altra parte la camera, no? In modo da vederlo al contrario, magari no, è più bello dall'altro lato. Quindi CTRL Z, entriamo ancora nella nostra vista, andiamo al fotogramma 0, ok, e ci siamo. Ora andiamo ai settaggi di rendering. In anti-aliasing mettiamo migliore, tanto non è un file molto pesante, quindi va bene.
e siamo a posto. Dopo andiamo su output e mettiamo, io faccio Full HD, metto 1280 per 1020, 1280 per 1024. Ok. Eh, dopo assicuriamoci che sia settato su tutti i fotogrammi. Volendo si può anche, la durata è farla entrare più lungo, però io ora lo tengo a 3 secondi, perché ci metto un po' a renderizzare. E ci siamo. Abbiamo finito. Adesso basterà... Ah no, aspetta, l'ultima cosa. Sotto salva mettiamo PNG, ho anche filmato QuickTime uguale, PNG e... no, per questo va bene filmato QuickTime, perché PNG bisognerebbe assemblarlo in After Effects dopo. Come directory mettiamo quella che vogliamo. Io ora metterò cartella tutorial, ovviamente. Andiamo in scrivania, tutorials e metto motion drop più sound effect. Salviamo, qua ci siamo e possiamo renderizzarlo. Ci sono due modi, o renderizzarlo in visualizzatore immagini oppure tenendo premuto su questo pulsante andiamo su aggiungi in coda di rendering. Qua dobbiamo salvare il nostro file, appunto, ci fa salvare, perché non abbiamo salvato prima, lo chiamiamo md più se, lo salvo in tutorials, salvo, e dopo, ora elimino questi due, inizia rendering, tasto destro inizia rendering. Facciamo così e questo è abbastanza veloce perché non abbiamo appunto né modificato i colori, non abbiamo fatto niente di speciale. Aspettiamo che finisca. Ok, abbiamo finito. Ora possiamo chiudere tranquillamente. Chiudi Cinema 4D e se andiamo nella nostra cartella vedremo che appunto abbiamo fatto il rendering, motion drop più sound effect, appunto, eccolo. Bisogna, io lo apro con QuickTime perché deve convertirlo ancora. E si può vedere appunto che il suono non è stato renderizzato, ma quello succede sempre. Ora non lo salvo. Andiamo, apriamo un programma di montaggio video che può essere Premiere, Final Cut, è uguale, io uso Premiere per comodità. Aspettiamo che carica. Appunto qua ho escluso After Effects perché il grosso, cioè grosso, non faremo molto anche, però nel terzo tutorial useremo After Effects per appunto aggiungere dei raggi di luce che si possono vedere, dopo vi mostrerò. Ora facciamo un nuovo progetto, lo chiamiamo md sempre più s e lo salviamo nella nostra cartella, appunto io lo salvo ancora in tutorials. Ok, e ci si aprirà Premiere adesso, la schermata principale proprio. Ok, ora andiamo su File, nuovo, sequenza, e la chiamiamo, beh io la chiamo sempre md più se,
e andiamo su browser multimediale di Macintosh, utenti così, scrivania, tutorials, e importiamo il nostro render prima. Poi torniamo indietro ancora su scrivania e prendiamo la nostra canzone o musica o quel che sia. Possono anche semplicemente essere dei suoni, anche se per questo tipo di effetto non ha molto senso. Ora tagliamo. E che di solito faccio perché esce meglio appunto il risultato finale, si fa Command D e si aggiunge una dissolvenza. Accorciamola un po' magari, ancora un po', questa la accorciamo. E si vede appunto, ora bisogna farla anche per l'audio. Di solito faccio così, controllo effetti, volume e settiamo un keyframe. Andiamo all'ultimo fotogramma e mettiamo un valore negativo, metto, non so, meno 14, va bene. E così succederà questo. E si avrà appunto la nostra dissolvenza in uscita. Dopo si va su File, Esporta, File multimediali, e cliccando su questo, sul nome appunto della nostra, che sarà il nome della sequenza, se non si mette un nome rimarrà nuova sequenza, se non sbaglio, sequenza 1. Cliccandoci sopra si può cambiare il nome, cambiare directory d'uscita. Io ora vado a vedere dove lo sto salvando. Titolo lascio sempre quello e lo salvo in tutorials sempre. Gli metto un 01 oppure no, metto finito. E lo salvo come file video per forza. Dopo qua mi dirà la dimensione stimata appunto 3 MB. Facciamo esporta e aspettiamo. Per questo ci metterà poco a renderizzarlo perché è molto piccolo come file. Ok, quando ho finito si può andare su Premiere e chiuderlo semplicemente, salvare. E se ne ci richiamo di nuovo nella solita cartella, avremo, penso che devo convertirlo ancora. Dov'è? Sound effector? No, finito. Ora si è vista una riga, è stato penso un errore del rendering finale, non mi è mai successo, però in teoria verrebbe una cosa così. Ok, per la differenza tra i due che vi ho fatto vedere è stata che in questo qua abbiamo lasciato la definizione, la risoluzione dei drop a 0. Qua l'avevo messa intorno a circa 80 o 100, non mi ricordo più. Però boh, si può giocare un po' cambiando la lunghezza della coda, il diametro e si possono anche animare, vi faccio vedere nel prossimo tutorial. Per oggi è tutto, nel prossimo tutorial vedremo come creare questa animazione.
e appunto After Effects sarà utile solo per i raggi che si vedevano intorno ai drop. Per oggi è tutto, allora se il video vi è stato utile iscrivetevi, lasciate un mi piace.